C'è una falcanea, mi si è aperto un po' Il nostro ventino diventa C'è un'altra croce, c'è un'altra croce Eccoci, facciamo se è la Veniamo da lì, sono scesi e siamo risaliti qua Che bello Bene, dai due vette per oggi possono bastare Ci riposiamo e poi si scende un po'